Sono ora disponibili su YouTube, le playlist di Sanremo 2024 sul canale YouTube della Rai, le trovate tutti in descrizione. E intanto questa è la nostra reaction... ...del trailer di Sonic X Shadow of Generations e di Sonic 3 Film. Buona visione e ciao a tutti! E' arrivato il trailer! Tutti pronti perché guardiamoci adesso? Oh sì! Non vedo l'ora perché sono eccitato! E il nostro sogno su questo è realtà! Silver? Shadow? Ci siamo! Ah ah! 3! 2! 1! 0! E partiamo subito con questo! Che è la nostra versione! E' già uguale come la versione originale! E' vero come quella del 2011! Ehm... Beh, su Sonic Generations non è cambiato niente! A deccezione telegrafiche! Che spero che saranno bellissime per davvero! Evviva il nostro Sonic! E non è finita qui! Perché guardate un po' chi c'è! Sonic! Sonic! Che è un panico lì! Che è uccido! lentonino! Che listo a te? Che acting! Foto 10 di 10 La nostalgia sta per ritornare Quattro giorni dopo Venite tutti qui subito perché c'è un'altra notizia di Sonic Movie Sonic? Esatto perché non solo è arrivato il trailer di Sonic 3 Film Ma ci sarà anche la nuova versione di Live and Learn di Sonic Adventure 2 E il ritorno di Movie Dr. Eggman Ehi la cari amici siamo arrivati alla fine di questo video Ma prima di chiudere una cosa importantissima Se avete difficoltà a vedere Sanremo 2024 Ecco il nostro tutorial su come fallo Bob, a te la parola Per vedere Sanremo 2024 Andate su raiplay.it Slash dirette slash rai1 E cliccate sul cerchio azzurro con il triangolo O scaricate l'app di Rai Play Andate sulla sezione dirette E toccate Rai 1 E per restare sempre aggiornati con le notizie in tempo reale Andate su rainews.it Slash story slash sanremo 2024 O scaricate l'app di Rai News E andate sulla sezione Sanremo 2024 Dove troverete tutti gli aggiornamenti del 74esimo festival della canzone italiana Buona visione con Sanremo 2024 E buon divertimento a tutti Alla prossima Grazie Bob E soprattutto non dimenticate che sono ora disponibili Tutte le playlist di Sanremo 2024 Sul canale YouTube della Rai Le trovate tutti in descrizione E te è tutto Ciao Ciao a tutti e te viva Sanremo Sanremo si ama Sanremo